il mondo è un animale grande e perfetto, statua di Dio che Dio lauda e simiglia. Noi siamo vermi imperfetti e vili famiglia. Chi entra il suo ventre abbiamo vita e ricetto. Se ignoriamo il suo amore e il suo intelletto, nel verme del mio ventre s'assottiglia a saper me, ma a farmi mal s'appiglia. Dunque bisogna andar con gran rispetto. Siamo poi alla terra che è un grande animale, dentro al massimo noi come pidocchi al corpo nostro, e però ci fa male. Superba gente, meco alzate gli occhi e misurate quanto niente vale. Quinci imparate che parte a voi tocchi. Credulo il proprio amor fe l'uom pensare, non aver gli elementi né le stelle, benché fosser di noi più forti e belle, senso ed amor, ma sol per noi girare. Poi tutte genti barbare ed ignare, fuor che la nostra, ed io non mirar quelle. Poi il restringemmo a quei di nostre celle, se solo al fin ognun venne ad amare. E per non travagliarsi il sapere schiva, poi, visto il mondo a suo voti diverso, nega la provvidenza o che Dio viva. Qui stima senno l'astuzie e perverso, per dominar fa nuovi dei, poi arriva a predicarsi autor dell'universo. Morte stipendio della colpa antica, dell'invidia figliuola e del niente tributaria e consorte del serpente, superbissima bestia ed impudica, credi aver fatta l'ultima fatica, sottoposto al tuo regno tutto lente, contra l'onnipotente onnipotente. Falsa ragion di stato ti nutrica, per servirsi di te scende all'abisso, non per servir a te. Tu l'armi e il campo scegli e schernita sei da un crocifisso. Se vive, perdi, e se muore, esce un lampo di deità dal corpo per te scisso, e le tenebre tue non han più scampo. L'intelletto divino immortale, perché divenga l'uom celestiale, si sia di carne o santo amor vestito, che gli sia inciso da suoi e seppellito, che poi se venne a vita trionfale e ascese in cielo, che ciascun fia tale che sia con lui per vivo affetto unito. Che chi muore per caldo di ragione, sofisti a terra, ipocriti e tiranni, che vendono l'altrui mal per divozione, che il giusto morto i vivi empi condanni, or fatta legge al mondo ogni sua azione, egli giudice al fin degli ultimi anni.